la dissimulazione amorosa. Fiammetta è una gentildonna napoletana, sposata, che è stata abbandonata dal suo amante, il fiorentino Panfilo. Invano ne attende il ritorno, dando sfogo incessantemente al suo dolore e rimpiangendo in una continua alternanza di speranze e delusioni i tempi dell'amore felice. Svolgendosi su quest'unico tema, il romanzo ha la forma di una lunga lettera indirizzata alle donne pietose, in quanto sanno comprendere e compatire i tormenti della passione. Il passo che segue è al capitolo quinto. A così fatta vita e a peggiore, ma la fortuna lasciata consolazione così picciola come udite, né intendiate consolazione che me di dolore privi, sì come l'altre suole. Essa solamente alcuna volta gli occhi toglie dal lagrimare senza più prestarmi dei suoi beni. Seguitando adunque le mie fatiche, dico che con ciò sia cosa che io per là dietro, tra l'altre giovani della mia città, di bellezze ornatissima, quasi ni una festa solea che agli divini templi si facesse lasciare, né alcuna bella senza me ne reputavano gli cittadini, le quali feste venendo, a quelle mi solevano sollecitare le serve mie, e ancora esse, l'antico ordine osservando, apparecchiati li nobili vestimenti, alcuna volta mi dicono: «O donna, adornati! Venuta è la solennità di cotale tempio, la quale te sola aspetta per compimento!» Oimè, che egli mi torna a mente che io alcuna volta, a loro furiosa rivolta, non altramente che l'addentato cinghiaro, la turba dei cani, a loro rispondeva turbata e, con voce d'ogni dolcezza vota, già dissi: «Via, vilissima parte della nostra casa, fate lontani da me questi ornamenti. Brieve roba basta a coprire gli sconsolati membri, né più alcuno tempio né festa per voi a me si ricordi, se la mia grazia v'è cara». Oh, quante volte già, come io udì, furono quelli da molti nobili visitati, li quali più per vedermi che per devozione alcuna venuti, non veggendomi, turbati si tornavano indietro, nulla dicendo senza me valere quella festa. Ma come che io così le rifiuti, pure alcuna volta, in compagnia delle mie nobili compagne, me le conviene costretta vedere, con le quali io semplicemente di feriali vestimenti vestita vi vado, e quivi non i solenni luoghi come già feci cerco, ma rifiutandoli già voluti onori, umile nei più bassi luoghi tra le donne m'assetto, e quivi diverse cose ora dall'una ora dall'altra, ascoltando con doglia nascosa quanto io più posso, passo quello tempo che io vi dimoro. Oimè, quante volte già amo io udito dire assai d'appresso: «Oh, quale meraviglia è questa, questa donna, singolare ornamento della nostra città, così rimessa e umile è divenuta? Qual divino spirito l'ha ispirata? Ove le nobili robe? Ove gli altieri portamenti? Ove le mirabili bellezze si sono fuggite?» Alle quali parole, se licito mi fosse stato, avrei volentieri risposto: «Tutte queste cose, con molte altre più care, se ne portò Panfilo, dipartendosi». Quivi, ancora dalle donne intorniata e da diverse domande trafitta, a tutte con infinto viso mi conviene satisfare. L'una con cotali voci mi stimola: «O fiammetta, senza fine di te, me e l'altre donne fai maravigliare, ignorando quale sia stata sì subita la cagione che le preziose robe hai lasciate, i cari ornamenti e le altre cose dicevoli alla tua giovane etade. Tu, ancora fanciulla in sì fatto abito, andare non dovresti. Non pensi tu che lasciandolo ora, per innanzi ripigliar non potrai? Usa gli anni secondo la loro qualità. Questo abito di tanta onestade da te preso non ti falla per innanzi. Vedi qui qualunque di noi più di te attempate, ornate con maestra mano ed artificiali drappi e onorevoli vestite, e così tu similmente dovresti essere ornata». A costei e a più altre, aspettanti le mie parole, rendo io con umile voce cotale risposta: «Donne, o per piacere a Dio o agli uomini si viene a questi templi. Se per piacere a Dio ci si viene, l'anima ornata di virtù basta, né forza fa se il corpo di cilicio fosse vestito. Se per piacere agli uomini ci si viene,
Con ciò sia cosa che la maggior parte, da falso parere adombrati, per le cose esteriori giudichino quelle dentro, confesso che gli ornamenti usati e da voi e da me per addietro si richieggiano. Ma io di ciò non ho cura, anzi, dolente delle passate vanità, volonterosa ad ammendare nel cospetto di Dio, mi rendo quanto posso dispetta agli occhi vostri. E quinci, le lagrime dell'intrinseca verità cacciate per forza fuori mi bagnano il mesto viso, e con tacita voce così con me come desima dico: o Iddio, veditore dei nostri cuori, le non vere parole dette da me non mi imputare in peccato, come tu vedi, non volontà di ingannare, ma necessità di ricoprire le mie angosce a quelle mi strigne, anzi, piuttosto merito me ne rendi, considerando che il malvagio esempio levando alle tue creature do il buono. Egli m'è grandissima pena il mentire, e con faticoso animo la sostengo, ma più non posso. Oh, quante volte, o donne, o io per questa iniquità pietose lagrime ricevute, dicendo le circostanti donne me devotissima giovane di vanissima ritornata. Certo, io intesi più volte di molte essere opinione, me di tanta amicizia essere congiunta con Domine Dio, che niuna grazia a lui da me dimandata negata sarebbe, e più volte ancora dalle sante persone per santa fui visitata, non conoscendo esse quel che nell'animo nascondea il tristo viso, e quanto i miei desideri fossero lontani alle mie parole. O ingannevole mondo, quanto possono in te gli infiniti visi più che le giusti animi, se l'opere sono occulte? Io, più peccatrice che altra, dolente per i miei disonesti amori, però che quelli velo sotto oneste parole, sono reputata santa. Ma conoscelo Iddio, che se senza pericolo essere potesse, io con vera voce di me sgannerei ogni ingannata persona, né celerei la cagione che trista mi tiene. Ma non si può.